lui! È lui. È lui. Ma grandissimo! Ciao bellezze! Grande! Ciao amico mio! Ciao! Che Che carambada, carambada questa! Grandissimo! Sei un mito, cazzo! Ora sì. Sì. Aspetta. Ciao. Ladies and gentlemen, il grandissimo, l'eminentissimo Ric Dufer! Grande smettila. amico mio! Come stai? Guarda, qui bene, abbiamo appena finito la rassegna stampa, ti ho visto online, ho detto ma sì dai, lanciamogli Sei un po' di pubblico. Sei un Grande. figo. Senti, io vado subito in medias res perché stavamo analizzando la fenomenologia della radio. La radio è in continua evoluzione e la radio è stata data per morta in diverse epoche della sua storia. Tu come la vedi la radio? Soprattutto qual è il futuro della radio e qual è la radio che tu sogni? Noi facciamo radio, cioè su Twitch la radio ha preso la forma dell'internet attraverso Twitch, quindi noi a settembre quando abbiamo aperto i Cogito Studios abbiamo proprio pensato a un modello radiofonico, in primo luogo perché ormai sono 3 anni che i miei ascoltatori mi ascoltano più di guardarmi, YouTube è diventato un'emanazione del progetto e quello che facciamo qua è esattamente quello che si faceva in radio, con alcune restrizioni in più sulla musica, sui contenuti. Twitch è molto più restrittivo dal punto di vista di quello che si può dire. Il mio sogno sarebbe di avere una piattaforma come I Love Radio Rock, quindi le radio UK che ne dicevano di cotte di crude al di fuori del controllo di chiunque. Quello sarebbe bellissimo. Vediamo se questo prima o poi avverrà. Cioè, chi dice che la radio è morta è perché non ha mai ascoltato la radio. Il modello del finanziamento delle community secondo me può andare in quella direzione. Maggiormente un musicista può essere finanziato dalle persone che lo seguono, più libertà avrà nel dire ok, non ho il desiderio né la necessità di guadagnare direttamente dalla musica che produco, e avere un giorno una scena musicale artistica che si emancipa dal guadagno della royalty, diciamo così, e riesce a diffondere liberamente la propria musica, comunque guadagnandone, ma non direttamente dal copyright, ma appunto dal sostegno delle persone, è un modello veramente da sogno. Vediamo, è il rovesciamento perché... della piramide rinascimentale, il mecenatismo popolare, se ci pensiamo. Sì, esattamente così. È quello che sto facendo anch'io, cioè nel senso, alla fine, avendo centinaia di piccoli mecenati, tu puoi produrre liberamente e non dipendi più, per esempio, da criteri invece top-down, come l'advertise, come il copyright. La possibilità c'è. Queste sono rivoluzioni che prendono molto tempo e hanno bisogno di tante persone per dar loro forma. La mia domanda per te è quasi da consulenza comunicativa. Che cosa deve fare la radio, secondo te, per sopravvivere a questo fenomeno dirompente che è Twitch? Beh, allora, intanto, secondo me, deve cambiare il ritmo della radio. Cioè, nel senso, io quando ascolto tanti bravissimi speaker radiofonici di Radio 105, Radio 24 e via dicendo, trovo che il ritmo delle trasmissioni sia un ritmo estremamente vetusto. Non soltanto per il modo con cui viene gestita la pubblicità, ma anche proprio per il tipo di atteggiamento. Quindi, prima di tutto, deve evolversi e diventare molto più simile a quello che oggi funziona sul web. Quindi, prima di tutto, devono studiare quelli che lo fanno professionalmente. Poi anche i contenuti devono essere più diversi, devono essere sicuramente diversi. E poi, come dicevi tu, la relazione con la community. Quello che io ho fatto stamattina a te, il ride, è una roba che la radio attualmente non ha neanche lontanamente nella sua capacità di comprensione. C'è un atteggiamento in realtà di comunicazione nei confronti delle diverse community che va assolutamente abbracciato. Come si fa questo? Beh, intanto quello che dicevi tu, cioè se qualcuno in radio fa cose su internet deve sfruttare internet. Io ne parlavo con Alessandro Cattelan qualche tempo fa, cioè anche lui ha cominciato a fare cose su Twitch e lui ha detto, cioè io ho scoperto la chat, ok? Prima per me il pubblico era quello che faceva la telefonata, adesso è la chat a cui rispondo continuamente e via dicendo, e quindi secondo me i nuovi mezzi devono aprirsi a questa cosa qua. La radio attualmente soffre del fatto che, un po' come faccio un parallelismo che sembra strano, però il fumetto in Italia, ok? Il fumetto in Italia è una grande echo chamber, perché ne parlavo anche con un fumettista qualche settimana fa, Giuliano Piccinino, che è venuto in trasmissione, perché i lettori giovani che oggi leggono fumetto italiano tipo Bonelli
sono i figli dei lettori degli anni 70-60. Non si è rotto quel muricciolo che permette anche a quelli che non sono mai avvicinati a un certo medium di acquisire quel gusto estetico. Qui su Twitch c'è la possibilità di rompere le community, di far conoscere cose molto al di fuori di quella che è la tua sfera di gusti e via dicendo. La radio deve fare quello. Bisogna smetterla di pensare che il pubblico che hai acquisito devi proteggerlo a tutti i costi. No, ne perderai un sacco e va bene così. Anzi, quelli che ti seguiranno con passione domani ti odieranno e va bene così, non c'è nulla di male. Devi avere la capacità e il coraggio di fare ricambio. Saper disimparare e reimparare è proprio ciò che richiede questo tempo, non c'è alcun dubbio. Ragazzi, io adesso devo lasciarvi, però è stato veramente bello. Però dobbiamo pranzare, grazie. poi abbiamo l'ospite che arriva, che oggi ci abbiamo qua un altro Magnifico, filosofo. magnifico. Ti Grande. ringrazio, amico mio. Ti abbraccio e grazie Ciao, Rick. ancora. Mi hai fatto un Ciao, regalone. ciao, Grazie. buona continuazione. A te, ciao Rick. Grazie. Ciao, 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 Ari. ciao. Ciao ciao.